Nel turno infrasettimanale del campionato di Serie B non è andata in scena francamente una bella partita, è stata una gara avara di grosse emozioni nella quale Entella ha faticato fin da subito a dare una sterzata al match, facendo fatica soprattutto ad alzare il proprio baricentro e a costringere la formazione Bustocca nella propria metà campo. La doccia gelata poi è arrivata al secondo minuto della ripresa, quando su azione di rimessa la Pro Patria ha approfittato al meglio di una disattenzione del retroguardia dell'Entella per trovare con Gucci, attaccante numero 9, la marcatura del definitivo 1-0. Nonostante ci fossero ancora tanti minuti a disposizione per i ragazzi di Boscaglia, l'Entella non è mai riuscita a creare grossissime occasioni da gol. Adesso però il campionato continua a correre, perché domenica l'Entella giocherà sul campo dell'Arezzo, che è una delle squadre più accreditate per questo campionato, per poi tornare il 23 qui al Comunale contro la Juventus Under 23. Non è stata la solita Entella brillante, frutto di tanto impegno o qualcosa di diverso? È frutto un po' di tutto, dei tanti impegni, di rotazioni continue, merito dell'avversario, vuoi la giornata non brillantissima da parte nostra, un po' di cose, tante componenti che magari poi determinano un risultato negativo, nonostante, ripeto, secondo me assolutamente non meritassimo la sconfitta. È stata una partita un po' così farraginosa, non fluida, non è stata una bella partita, però oggi è una sconfitta che può essere anche salutare. Da oggi bisogna tirar fuori il fatto che molti errori non bisogna più commetterli, visto che ci siamo passati, alcune cose invece su alcune cose dobbiamo puntare di più. Io devo guardare il bicchiere mezzo pieno, naturalmente vedendo anche gli errori, però se non ci fossero ogni tanto le sconfitte sarebbe tutto facile e bello, e secondo me non miglioreresti mai, quindi oggi io la prendo in questa maniera, è una sconfitta che secondo me ci può fare solo ed esclusivamente bene.